Ah, vedi. Vedi un po' il mio anno. Sofia, Sofia! Sofia! Vai! Vai! Oh! Stai adorando tutti i anni! Stai adorando tutti i anni! Sei pronto un'altra volta, aspetti? Dei Sofia, fatti e fatti, Simona, aspetti! Stai adorando tutti i anni! Sì! Pronti, oi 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 Simona? Sofia! Sofia! Fatti le mani! Fatti pure le mani! Ti prendiamo il tutto, non ti prendiamo il tutto! A fare un bel lavoro, dimmi come è venuto! Ah, sono saluto! Vediamo come è venuto il Simona! Saluta, Simona! Bye Bye! Vi città! Ciao! Bye! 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 Salutarsi, fai così! Bye Bye! Oh, Michel! Oh, Michel!! Bobbiiii!!! Bobbiiii!!! BobbiCraftu?! No Hanna si sa di tutti! Bob! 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 Blondi! Blondi! Bambi come è blu, Mario!